La poesia è una poesia dedicata a Federico Venezia Lorca, di cui ricorre l'ottantesimo della morte quest'anno. Nella Magnolia, non degli accuminati folgo e rincolore, ma dei campi secchi e lucidi d'oro, slavati dal disprezzo alla vita, ora spinti e deformati dalla noia, non delle urla straziata in suono, ruggente in veri conto, ma dello scartocciante la foglia, del grillo che cerca la misi, non il lezzo al resto della schissia, ma della scerbo nettari, di zagare le giardie di lune, che si spogliano timide la notte. Neppure l'oltraggio del trascinio, ma le carezze ricambiate dai nardi, le feci trolicanti a proteggere le lontuose banche di Ginevro, non la bottiglia di odi nel cavo orale, ma i succhi di mirto e agro, le sezze di alloro e pane, fragrante della vita di Attini. Quando sfioro il viola acceso, il tigere bianco e stasiante, nella Magnolia parlo con te. Grazie.